Buonasera. Sebastiano Toro, prestami quello tuo che è l'unico che funziona, grazie. Buonasera a tutti, questa sera mi stanno facendo gli scherzetti, non mi vogliono fare vedi se funzioni tu, forse porti... Visto? Niente, vi hanno staccato a tutti. Stasera funziono solo io. Buonasera a tutti i belli di Bella. Mettetevi all'impiedi. Sebastiano Toro, Paolo Paris. 1, 2, 3. Al mio 3 la magia che il microfono funziona. Adesso ci sei. Prova. Sei sicuro? Prova. Stai bene in rosa? Prova. Stai bene in rosa? Si usa. Si usa. Vuoi di nuovo questo? Grazie. Buonasera a tutti i nostri belli di Bella. Finalmente ci siamo, sì. Si sente. Come promesso, iniziamo questa nuova avventura insieme a Sebastiano Toro e Paolo Paris. Ragazzi, bentornati. Grazie. Anche perché... Figliozzi. Ecco, anche perché insieme noi già avevamo fatto una puntata. Sì. In occasione di un evento che poi è stato bellissimo, c'era una cena spettacolo dove ci siamo divertiti, abbiamo cantato e ricantato ed è stato molto molto bello, ma da questa sera, in via del tutto eccezionale di giovedì, perché dalla prossima settimana saranno di venerdì, ci saranno tante puntate insieme proprio con Sebastiano Toro e Paolo Paris, quindi il venerdì sera dalle 21 alle 22 non prendete impegni perché l'appuntamento fisso è qui su Bella insieme a questi due artisti. Allora, come di consueto, la cosa principale da fare è salutare tutti coloro che ci guardano sul canale 75 del Digitale Terrestre. Buonasera a tutti. Buonasera. Poi stamattina ti ho sentito ed è stato meraviglioso quando salutavi quelli che ci ascoltavano in radio. Lo puoi rifare? Com'era? Dai, rifallo perché è stato memorabile. Eri con Francesco e Vittorio. Sì, allora, com'era? In radio? Ascoltatori e ascoltatrici. Salutiamo. Chi ci siamo vicini e lontani. Vicini e lontani. Sì. In radio com'è? Sui? 103. In radio DAB. No! Allora, oggi ha detto in radio DAB 103.7. No. In FM 103.7 e in DAB blocco 10C. Vabbè, così, non l'ho detto così. Sì, sei stato bravissimo, bravo, te lo volevo adesso... fare rifare, capito? Questo l'ho dato a quelli vicini e lontani. Esatto. Poi che ho detto più? Poi hai detto una cosa bellissima, che io mi sono priata, ti ho mandato il messaggino ma non ti arrivava. Comunque, arriva dopo. Salutiamo anche chi ci guarda tramite i social, chi è su TikTok, chi è su Facebook, sulle app, insomma siamo pronti. Ragazzi, cominciamo? Io direi di sì, anche perché questa sera ci sarà tanto da cantare. Poi voglio sapere, perché allora dovete sapere, vi faccio prima di iniziare a cantare, che Sebastiano Toro mi fa: Mary, questo è uscito sto foglio di carta. E io mi spaventavo che erano saluti. No. Voglio salutare a Salvuccio Viscuso, a Salvuccio tutta la mia Viscuso, famiglia, i miei nipoti, mie figlie, sì, e tutte le persone che ci vogliono bene. Poi io ho aperto anche quelle che non ci vogliono bene. Io ho aperto questo foglio e questo mi ha detto: Mary, dobbiamo fare vedere anche tutti i brani che devono uscire. Gli ho detto: ma in che senso? C'era Paolo e fa: li devi cantare tutti questa sera? Vabbè, l'abbiamo fatto. Sì. Oh, ce la fai, che canti, ce la fai. Certo che ce la fa. Però no, queste sono le prossime uscite. Sì. Le prossime uscite. In attesa delle prossime uscite ci sono nuove uscite. Bravo. Io già so. È tutta un'uscita. È tutta un'uscita. Però questa sera è tutto un ingresso. E voglio sapere anche di Paolo, perché con Paolo non mi ci vedo da tanto. E voglio sapere anche le novità. Poi diciamo i titoli delle CD che deve uscire. Rimani all'impiedi. Mettiamoci vicini, perché la prassi di Bella, prima che iniziamo la puntata, è la foto. Quindi 1, 2, 3, posizione foto, ragazzi. Le foto come sempre le potrete trovare sulla pagina Facebook e Instagram di Bella Radio. Basta, ho parlato tanto, ho rubato già tanto tempo, quindi direi che siamo pronti ad iniziare. Possiamo cominciare a Paolo, il ragazzo che è giovane. Ok. Paolo, tra l'altro, con quale brano vuoi iniziare stasera? Il primo brano che ho fatto in assoluto, Tutta innamorata. E allora ragazzi, applausi, centro del palco per Paolo Paris. Innamorata. Tutto innamorato, pensavi camminano abbracciato, tutto innamorato, sarà sempre l'ultimo caso, tutto innamorato, dopo fatto amore resta un indolietto, mano in mano si guarda,
Ma tu che sti cose non le hai mai capito. Fai solo padrone rinda che sta vita mia. No, tu non sei innamorato e tutte notte non morto siamo fa soffrire. No, ed emo soffidato e t'ha girato cuore ma non si capitami. Prima mi era con zucchero e la maronna sconnivo rindall'anima. Perché sai caso debole e che sentimenti non saccio pazia. Si l'ha già capito, sono stati cataggi perdonati e poi ci sono caduti. Perché tu fai sempre stessi cose, non sei mai cagnato. Hai girato tutto quello che volevi, tutto che sta vita mia. Ma mi sono sbagliato, lascio regalato, che sta amore vera a chi non può mai capire. No, tu non sei innamorato e tutte notti non morto siamo fa soffrire. No, ed emo soffidato e t'ha girato cuore ma non si capitami. Prima mi era con zucchero e la maronna sconnivo rindall'anima. Perché sai caso debole e che sentimenti non saccio pazia. No, tu non sei innamorato, ormai mi sono stancato e non ti voglio pure più. Ma come se non sei tu. Fantastico, Paolo Paris. Grazie. Il primo brano di uscita, questo è quando Sebastiano Toro, è sempre lui, vedi? Fa sempre guai. Metti l'audio basso, sediamoci ragazzi. Dicevo, quanto tempo è passato dall'uscita di questo brano? Ma sarà Adesso. passato 1 annetto e mezzo. 1 anno e mezzo. Me lo dai questo telefono? Dovete sapere che tutte le puntate che voi vedrete insieme a Sebastiano Toro ci sarà la seguente cosa, ovvero condividere la diretta di Bella Radio, perché lui non ce la fa e quindi ogni volta puntualmente mi dice: Mary, me la puoi condividere la diretta? E siccome noi facciamo tutto live, io ve lo faccio in diretta, così andate anche voi sulla pagina Facebook di Bella Radio TV, perché siamo in diretta anche da lì, scrivete i vostri commentini che noi tra un pochino vi salutiamo. Se non prende io non lo posso fare, facciamolo caricare e poi appena carica me lo passi. Tra l'altro siamo anche in diretta su TikTok e già ci sono tanti amici collegati, quindi facciamo qualche salutino. Bravo, condividi. Facciamo qualche salutino ragazzi e poi dopo continuiamo a cantare. Dobbiamo salutare Rosa che dà un saluto a tutti quanti. Ciao Rosa. Vuole una bella canzone, adesso gliela dedichiamo, ok? Dopo gliene dedichiamo un'altra di Paolo e un'altra di Sebastiano Toro. Poi dobbiamo salutare anche Annuzza, mandiamo un bacione grande ad Annuzza. Ciao Annuzza. Viviana che vuole salutare il suo conosci? papà. Lui è educato, devi salutare anche tu, ci saluta, stanno ricambiamo i guardando. saluti. Ciao Annuzza. Poi dobbiamo salutare Viviana Consumare che vuole salutare il papà Giuseppe Consumare. E poi sapete anche chi c'è? Dobbiamo salutare Iole che non la sentivo. Iole. Certo che sì. Ciao, Iole. Un bacione Ciao, Iole. grande. Ilaria Labisio, salutiamo anche lei. Alfonsina per il suo Enzo Iagono, che adesso gli dedichiamo un bel brano d'amore da parte dei ragazzi. Daisy, Salvo Maggiore, un bacione. Ora facciamo Anche a Salvo Maggiore. Il resto li salutiamo Rosa dopo. d'amore, così una canzone d'amore. Questa Questo è un brano che me l'ha consigliato il nostro Vittorio. Oh, di farla? Eh? Di farla? Te l'ha Di consigliato lui? farla, sì. Dovete sapere che da pochissimo sono usciti 7 brani nuovi di Sebastiano Questo lo Toro. registrate ora in E lo questo stiamo periodo? spiegando. Sono usciti 7 brani nuovi. Alcune che sono cover e altre invece che sono brani E inediti. poi dove li facciamo?
Tra l'altro ci sono 2 brani inediti di cui io mi sono letteralmente innamorata e questa sera li andremo a presentare. Di questi 7 brani, sperando che riusciamo a farli tutti, abbiamo deciso di iniziare con questa cover che ti ha consigliato Vitto. Io non ho capito qual è, però devo dire la verità, Sebastiano, tu la conosci? Tu la conosci sta canzone Rosa d'amore? No? Rosa d'amore. Rosa, tu conosci? È una poesia Non la conosco. vecchia, ora te la faccio Vecchia conoscere. di chi è? Mario Merola. Quindi stiamo Nino parlando. Fiore. Ok. Non me la ricordo. Nemmeno io. Devo essere Tu sei sincera. amatore, perciò. Devo essere sincera. Veramente non lo conoscevo neanche io questo brano. Allora, scusami, Vittorio mi ha consigliato. Ma quello è più vecchio Sebastiano. della Bibbia, si va a riprendere Ma brani. Vittorio è vecchio della Bibbia, è grande mia, perciò. Ah, ok. Vabbè, Vittorio è l'amico di Francesco. Sì, Vittorio sì, quello che Francesco, fa- bella ti sveglia. Bra. Ma io dico, ma sti brani uniti a pigliare la mattina. Ma ti piaceva però. Dovrebbe essere bella ti sveglia, non ho capito. Andiamo, dai. Se ora mi stai lontano, mi pare un anno che non vengo a te. Ma quando mi stai vicino, io tengo tutto il mondo in braccio a me. Tu sia semplicità, tu sia sincerità, si una rosa profumata d'amore, tu sia un sonno che dolce stupore, è tutta ingenuità, sta bocca vellutata, è una felicità. Dolce carnalità, noi siamo delle gocce d'acqua, siamo una cosa sola io e te. Appena mi cade in braccio, oh cuore tu respira ambiente a me. Tu sia semplicità, tu sia sincerità, è tutta ingenuità, sta bocca vellutata, è una felicità. Dolce carnalità, è una felicità. Dolce carnalità. Grazie, grazie. Facciamo il o cane prese. O cane prese. E non importa se papatoio, quando scende in terra chiara, gli han lasciato con bene prese, che nessuno da aggiustare.
non sapeva per l'amore, non esiste mai quartiere, e a sto cane per le bustiere, sto consiglio di volte dare. Poi cane prese, fammi un favore, non fa troppo sostenuto, io non sono come malato, ma ti informo per quartiere che sono io. Poi cane prese, non fa un dosso cosa, non fa troppo si ridiccia, non ti mettere in tempicci, serve l'occhio per favore, fammi fa. Giuro lasciata solo un vaso, a sta figliola bella che è una rosa, poi cane prese non fa malamente, tanto sembra che bottone se non buono Sant'Antonio non dà misura con me, che sono poco più feroce di te. Non fa troppo sostenuto, io non sono come allato, ma ti informo per quartiere che sono io. Non fa troppo si ridiccia, non ti mettere in tempicci, serve l'occhio per favore, fammi fa. Con giuro lasciata solo un vaso, a sta figliola bella che è una rosa, poi cane prese non fa malamente, tanto sembra che bottone se non buono Sant'Antonio non dà misura con me, che sono poco più feroce di te. Sebastiano Toro, ragazzi, devo dire la verità, questa io già l'avevo sentita l'altro ieri sera, io avevo finito la puntata, ci siamo messi qua e io già l'avevo sentita, fantastica, mi piaceva e non vedevo l'ora di ballarla. Questa era di Tony Bruni, Tony Bruni rifatta dal nostro Sebastiano Toro, che comunque andare a ripescare questi brani secondo me è una cosa molto bella, perché sono i brani diciamo i brani novità con il dimenticate. Esatto, novità dimenticate, e far riassaporare la musica napoletana vera. Accendiamo I ricordi. Il riflettore. Esatto. Tra l'altro c'è anche allora, vedi che sono arrivati i complimenti. C'è Viviana che ti dice bravissimo Sebastiano. Grazie. E anche Stefania che dice bellissime queste canzoni, e lei ci teneva a mandare un ti amo a suo marito Giuseppe Consumare. Poi anche Annuzza ti richiede un bellissimo brano. Ora la richiamo. Esatto. Poi c'è una ragazza che si fa chiamare Bambolina. Giuseppe ti amo, glielo mandiamo, e saluto tutti ragazzi. Per i saluti mettetemi i nomi, ok, che è importante. Queste sono solo due delle canzoni nuove che sono uscite, quindi ancora qui sono in novità. Direttore, ti è piaciuto? Beh, grazie. Tra l'altro abbiamo l'elenco. Domani è una raviola. Capito? Qua se lo comprano, hai capito come funziona Paolo? Se lo comprano qua. A mia Liris. Domani a te è un arancino. Dove è l'Iris di mattina? A te Iris ti piace? No, a lui. No, io sono a dieta in questo periodo, vi prego, che già in quest'estate. Iris ti mangiassi. Ma me l'ha fatto quest'estate, ogni sabato c'era puntualmente Sebastiano Toro con l'Iris a casa a mare. Ci siamo letteralmente addubbati. Ma tornando a noi, dopo dobbiamo leggere le canzoni che sono in arrivo nel prossimo album. Due gliel'ha anche eliminate, capito? Due gliel'ha anche eliminate. Io voglio sapere, Paolo Paris, invece, cosa sta succedendo all'interno della tua carriera artistica? Hai in mente di andare a realizzare qualche brano nuovo? C'è qualcosa che sta... Sì, già stiamo preparando molti brani, moltissimi brani. Il mese prossimo uscirà un altro pezzo. Oh, hai già scelto, registrato o ancora si deve registrare? Già registrato, tutto fatto. Quindi c'è solo... Stiamo completando il video. Dai, sbrigati perché ora...
Qua vogliamo indietro. Esatto, qua vogliamo un brano dopo. Anche perché se lui sta iniziando così, so guai, Paolo. Qua ne fa 22 nel prossimo album, cioè 18, scusa, erano 20, giusto. Dopo piano piano annunceremo tutti i vari titoli. Allora, Paolo, che ne pensi se andiamo a presentare un altro brano? Sì. Cosa ci fai ascoltare? Amelia tutte spose. Amelia tutte spose, in cappello c'è tutto di sposo. Il ragazzo ha capito tutto. Questa qua la vogliamo dedicare a tutte le donne in ascolto che si devono sposare. Che si devono sposare. Per quelle che si devono sposare. E chi non si deve sposare? Cioè, dedichiamo pure, scusa, la posso dedicare pure io? E non ho capito. Quella che ti ho fatto ascoltare. Ah, quella me la dedica a me. Va bene. Amelia tutte spose. Ogni cosa stai sempre nervoso, sei troppo gelosa di me. Poi cerco scusa, un abbraccio e mi passa, ma stai nervosa ancora. A volte poco, fai stesse cose, pure sono gelosa di te. Siamo una cosa, un solo pensiero, tu cuore una bocca sola. Tempo che porto roviendo su quasi 3 anni marindo cuore non cagna ma niente uscito con stesso amore sì è una splendida magia sì una bella malattia che nessuno può comprendere tu sei meglio tutte spose Più bella, Amelia tutte spose. E questa è una di quelle canzoni che tutti gli uomini devono dedicare alle proprie donne, perché non è solo per un matrimonio, ma dice anche ti sposerei altre 100.000 volte, quindi anche per un anniversario, giusto? Diciamo che comunque Paolo è vero. Ma che è? Ma tu ti rendi è sempre lui. Dicevo, hai le canzoni giuste che puoi dedicare per ogni occasione diversa. In attesa del nuovo brano, possiamo già sapere di cosa parla? Visto che già l'hai registrato, senza spoilerare troppo. Amore, amicizia, Kurn. No, amore. Amore, ok, l'amore. ci stanno anche quelle, raga, ci sono anche canzoni di tradimento. Tra l'altro, scusate, quindi ci sta anche quello. Abbiamo, c'è forse, conosci un certo Gaetano Consoli? Tano Consoli? Perché qualcuno che ti conosce da piccolo che dice meno male che non canti come giocavi a pallone. Giocavi male a pallone? Al microfono. Va
mi sta... Non ci sono abituato. Qua fa capire... di nuovo. Qua fa capire che a pallone non giocavi bene. Ma lui lo dice lui. Lo dice lui, che eri allora buscassito. Sarà che le partite se le guardavo con l'orecchio. Ecco, Ilaria, gli dedichiamo questa canzone a Ilaria Labiso, che dice: io mi devo sposare, un ti amo per Antonio. Allora Quindi gliela dedichiamo. E poi c'è Elena che vuole dire: ah, sentite, ma qua stasera ci sono matrimoni in vista. C'è Elena che sta dichiarando tramite la vostra puntata: voglio dire ad Antonio, sì, amore, ti sposo. E allora ci auguri! Auguri agli sposi allora. Ecco, cosa ci dedichiamo? Giuro che ti sposo. Giuro che direi che ci casca a pennello. Aspetta, Però prima prima facciamo quale? Lassimi se vuoi. Che questa non la dedichiamo. Questa non la vogliamo dedicare, ecco. No, questa no. Questa no. Quella, dedichiamo quella. Però prima iniziamo con l'amaro e poi finiamo con il Bravo, dolce, capito? certo. L'amaro e poi il dolce, va bene. Dobbiamo fare, vedi, e quella la dedichiamo anche a Samantha da parte del suo Gaspare, che gli manda un ti amo. Va bene? Dedichiamo pure questa canzone. No, questa qua del lasciamento. No, chi c'è? No. Questa è così, è una canzone che la facciamo fuori programma. Fuori, va bene, questa è sempre una di quelle nuove, giusto? Sempre nuove, però vecchie. Un altro brano riproposto Cosa? da Sebastiano Toro. Questa di chi era? Pino di chi Marchesi. è? Pino- no, di chi era? Di chi? Vabbè, anche se è morto è sempre la sua la canzone. Sì, ma non è che ha ma cambiato. era, però non è Lui fu. Oreato. Fu. Lui fu. Ma io non Siccome c'era, però. immobile, Lui dato il fu- mortal io sospiro. non c'era. Sebastiano Toro, oggi fu di Sebastiano Toro. Lui fu in passato, oggi è, ok? Bravo. Non ci ha pagato Caputunetti, però ok. Bravo. Poi dite ok, it's right. Sebastiano Toro, andiamo. alright. It's right. Sonny DJ. Allora? Siamo pronti? Iniziamo Lassimi se vuoi. da non dedicare a nessuno. A nessuno. Nessuno. È una canzone così. Che abbiamo registrato ed è uscita da pochissimo. Bravo. Ecco, una delle 7 nuove. Invece gli altri due poi le dedichiamo. Quella dopo. Mettiti al centro del palco, altrimenti non faccio partire la canzone. Va bene. Ora si può fare. Lassami se vuoi, mo mi tremano in mano. Lassami se vuoi, ma guardandomi in faccia. Non ti può scordare sta passione d'amore. Ha già sbagliato vero, lo dico sono sincero. Non mi può condannare, io voglio bene a te come una volta e voglio solo sempre innamorata. Poi non capisce già la giovavata e già un mese non ti fai vedere. Non voglio più sentire che te ne vai. Tu che sei stata prima innamorata, che abbracciami l'amore conosciuto. Dovremmo come si te può scordare. Lassami se vuoi, ma sta bocca mi cerca. Stringiti con me, non mi fa più aspettare. C'è già la giovavata e già un mese non ti fai vedere. Non voglio più sentire che te ne vai. Tu che
sei stata prima innamorata, che abbraccia a me l'amore conosciuto, dopo me sei con me, te può scordare. Già un mese non ti fai vedere, grazie, questo lassimi se vuoi. Lassimi se vuoi. Lassimi se vuoi. Adesso sto uscendo perché abbiamo il brano d'amore. Che lo dedichiamo, aspetta perché poi mi linciano, a Giuseppe Consumare dalla sua Stefania, da Alfonsina per il suo Enzo Iacono, e poi per il papà Giuseppe anche dal nipotino Brian, e c'era un altro salutino che non mi arriva. Si devono sposare? No, si amano. Allora facciamo quello l'amore per te. Amore per te. Dopo lo facciamo dopo quello. La facciamo dopo. C'è una ragazza che si chiama VG per sempre, che chiede dei saluti. Mi devi scrivere i nomi nel rullo dove mi hai scritto il messaggino che mi hai mandato, che mi hai scritto. Mi devi scrivere i nomi della persona proprio qui nel rullo in diretta, perché non arrivano. Dopo. Esatto, ok? Allora, salutiamo tutti coloro che si sono collegati. Come sempre andiamo con quale a questo punto? Dedichiamo Amore per te. Per tutti gli innamorati e le persone che abbiamo menzionato fino adesso. Andiamo con Sebastiano Toro. È più bello aiuto a capitare, proprio rinda sto cuore, se vedo mi ha fatto innamorare, sento fatto calore, con te ne voglio vivere. Io voglio crescere, amore per te, che fuori me, senza niente, senza solamente per rubato cuore, per te, solo per te, non respiro e mi sento morire lontano di st'amore, amore per te, so pazzo di te. Io ti giuro che ti già portato come rinda una chiesa. O sta sicuro non ti preoccupare, che niente mai ti già fa mancare, niente mi ha dato, te voglio scusare. Se proprio quello che volevi, fare proprio una stella, fai più bello che sti giorni, non sai come sei bella. Per me girare unica, tu a me mi metti a brividi, amore per te, che fuori a me, senza niente, senza solamente per rubato cuore, per te, solo per te, non respiro e mi sento morire lontano di st'amore, amore per te, so pazzo di te, io ti giuro che ti già portato come rinda una chiesa. O sta sicuro non ti preoccupare, che niente mai ti già fa mancare, niente mi ha dato, te voglio scusare. Io ti giuro che ti già portato come
Moro per te. So pazzete. Questa canzone io l'ho ascoltata solo una volta, sempre 2 sere fa, che eravamo insieme qui in radio, e me ne sono letteralmente innamorata. È una di quelle canzoni che ti entra in testa, e la dedichiamo a tutte le nostre innamorate che hanno richiesto un saluto. E dobbiamo salutare anche Nino Sanzica che ci segue da Trapani, è sempre collegato, quindi ciao Nino. E poi dobbiamo salutare anche a Moceo Giuseppe da parte del nipote Vincenzo, ok? Ok. Poi un'altra canzone d'amore, Paolo, che qua Quale avevi tu in playlist adesso? Perché dovete... Sì, ma non amore te. Sì, ma no. Tra l'altro, ragazzi, cercate anche Paolo su YouTube, perché ci sono appunto tutti i suoi brani, condivideteli come quelli di Sebastiano Toro. A che quota siamo adesso? 80, 90, non lo so. E chissà, me la dai quella lì? 4. Aspetta, adesso lo riprendi tu. Mo lo riprendi, abbiate pazienza, che piano piano, intanto abbiamo tra un mese la nuova uscita. Allora, Madonna. no, non tutti in una volta. No, tutto. Piano piano, perché altrimenti sveliamo l'arcano. Allora, Spoileriamo tutto. Allora, questi sono 20 brani che devono essere No, dici messi che in su un 18. CD, solo che non ci entrano, ne abbiamo messo 18. Dove li mettiamo? In un altro ma bonus, CD. traccia bonus? Se c'è bonus per uno ce la diamo regalo. Ok, allora, la prima non c'è, hai deciso di toglierla. La mettiamo dopo. La metteremo nel prossimo album. Tra l'altro già da poco è uscito l'album con tutti i classici di Sebastiano Toro. Non l'hai Quello già portato? è scaduto. Non l'hai portato? No, poi lo portiamo. Lo portiamo che lo facciamo vedere. Ecco, tutti quanti. Allora, ci sarà Emma Appartiene. Sì. Poi ci sarà La Stiratrice. Tu te ricordi queste canzoni? Sì. Stira, sta stiratrice. Giovino perché là non trovi pace. Ogni giorno da presente a mette in croce. Ce l'hai detto 1000 volte che ti piace. Come con pizza a riso. Tony Bruni, il nostro Sebastiano Toro. Poi c'è il brano che porta come titolo A che stora? Questo è A che stora tu stai tu? Sciore dolce primavera. Hai capito? Poi c'è, questa la conosci, Paolo. Aspetta, dico io, tu non guardare, non fare il guardone, non fare il guardone. Qual è? Bella Stella. Questa la conosci? Eh. Questa è una di quelle che cantiamo tutti qua. Ti sei rimodernizzato qua? Ma Sebastiano Toro. Poi ce n'è un'altra, bella quest'altra, Bazzute bene. Questa l'ho sentita già. Sulle te e chi sti in mano bracciate bazzute bene che bugie che me contava per me fa che innamorare dicevi tu mai nessuno può cagnare sta vita mia. Lui inizia a cantare e non la smette più. Tra l'altro seguitelo su Facebook perché ha anche le sue dirette dove canta. E lì voi chiedete e lui è il jukebox della situazione. Ritorniamo dopo, basta spoilerare. Adesso lo so un po' di... Qua c'è sciupa femmine. Lui le sa tutte, capito? Ecco. Hai un ottimo compagno di poi viaggio. dedichiamo a Francesco, sciupa femmine. Qua, l'hai fatta? Sciupa femmina, attenta a te, che la femmina è senza cuore. Se tu sei un catena cuore, vedi non ti fa catenare. Tu cane fatti tanti, la se pigli in quantità, può trovare una faccella sante che tutto male ti fa papà. Ma cantagliela qualcuno Bravo, pure bravo. tu! Paolo, fai qualcosa! Vai, centro del palco, subito! Canta. Perché altrimenti inizia a cantare qui non lo fa cantare. Dobbiamo fare un altro dei grandi classici. Poi la sistemiamo, non ti Tra l'altro questa l'ultima che abbiamo cantato con Sebastiano Toro non era una cover, era un brano inedito suo nuovo, Muore per te. molto bello. Muoro per te, so pazzete, andiamo Paolo Paris. Non niente mi ha rubato cuore. Come ha cominciato non lo so più. Fosse una guardata che mi hai fatto tu. E da un minuto sei sbagliato cuore. Poi con un messaggio è cominciato tu. E tu rispondevo se qualcosa è che ci siamo vista prima volta da solo.
poi ci penso mi fa male ancora, ho paura prima di passa, fammi l'ultima carezza bene e poi la mi fermi. Se mi innamoro di te, guardiamo tutte cose, come fai di tuo stesso sangue che le sono a te, se ti innamori di me, non può tornare più a casa, mai nessuno ci può dare ragione, la famiglia è la cosa più importante è me. La prima volta che si scorda più, l'emozione forte che è solo tu, rinda che la stanza oscura per far morire. Non bastassero mille parole, non so cosa che possono capire, da già perdere ma rindo cuore, mi sente morire. Se mi innamoro di te, ordimo tutte cose, come fai di tuo stesso sangue che le sono a te, se ti innamori di me, non può tornare più a casa, mai nessuno ci può dare ragione, la famiglia è la cosa più importante è me. Amore il tuo passo, chiudi a chiave sti ricordi me, che sai soltanto tu, non l'hanno voglio sapere, giuro non la voglio, pure se ci hanno voluto bene, a stasera manca più una volta, non sbagliamo più, non sbagliamo più. Non sbagliare più. Questa canzone Non sbagliare più. questa canzone è davvero bellissima perché è romantica quando c'è una dichiarazione proprio d'amore, un errore fatto e la voglia di dire Bravo, non sbagliamo bravo. più. Bellissimo brano. Bravo, Paolo. Grazie. Paolo, questo quando è uscito? L'anno scorso. Lo scorso anno, come vi ho detto, cercate Paolo Paris, dopo daremo anche i contatti dei ragazzi perché veramente anche Paolo ha delle canzoni molto belle. Allora, sono rimaste altre 3 canzoni che dobbiamo fare, quindi 2 immediatamente. Subito. Subito, Va bene. c'è una... Allora facciamo Tu giuro che ti sposo, Sì. che la dedichiamo a quelle ragazze che tu hai nominato poco fa. Esatto, le ragazze che si E devono un saluto sposare. a tutti. E Un poi? bacione a tutti. Ciao a tutti. Mettiamoci lì. Aspetta, ti giuro che... Ciao a tutti, un bacione a tutti, ciao a tutti. Arrivederci. T'ho buona serata, tanta buona notte. Ti giuro che ti sposo. Ti giuro che ti sposo. E l'altra? E l'altra facciamo 1000 lacrime. Capito? Ecco, dalla sposo alle lacrime, in un secondo. Sento il cuore come sbatte, se mi stai vicino puoi sentire il calore e non mi manca niente, con te sono contento, mi è cagnata la vita. Zitta su di te pensieri senza mai bussare, mi ti ho rubato il cuore, non mi tratta male, perché c'è che a te, rindo bene o male, picciolini solamente sì. Che ti voglio puttananza a dire, perché ormai sei tutta la vita mia, ti giuro che ti sposo, ti giuro che ti porto in una chiesa, sto immaginando sta scicendo rose, che che si facendo un sorriso, ti giuro che ti sposo, perché ci tengo, sono assai geloso, che già porta con me in una casa, nell'emozione tengo l'occhio in pose, perché con te non devi, tu senza vita mia. E
curato ogni ferita che in sta vita ci conosciuto e mo che tu stacca via la vita più bella e ti ringrazio amore e mo voglio vivere con te perché tu mo sei una parte mia ti giuro che ti sposo ti giuro che ti porto in la chiesa sto immaginando, sta dicendo rose, sta richiesi facendo un sorriso, ti giuro che ti sposo, che ci tengo, sono che geloso, sta già buttata con me in una casa, dall'emozione tengo l'occhio infusi, perché con te non devi, tu senza vita mia. Vita mia, ti giuro che ti sposo, perché ci tengo, sono assai geloso, sta già buttata con me in una casa, dall'emozione tengo l'occhio in voce, perché con te non tiene più senza vita mia. Ma ricorda ancora il giorno che ti ho incontrato e chi so pensava che diventava ragione di tutte le giorni mie. Amore, ti giuro che ti porto innanzi a Dio. Grazie. Per Ilaria, dedicato a suo marito. A Fonsina per Iacono. Enzo Iacono. Stasera in da casa se tu non ci stai devo solo per dimenticare però non ci riesco metto un film per distarmi a te che se fermo pensiero Frank e Ciccio però che stasera non mi fanno ridere di sicuro non sta così non sta male per me fosse stato, sono state bugie che alla fine ho perso a te come le lacrime c'è che a te dentro mille canzoni ma se non ricordo oramai siamo a foglie ingiallite segnati dal tempo poi siamo come un orologio a due tempi lancette lo portano via storia infinita già e bugie quando esiste l'amore cosa non si dicono pure si affindi bene non fanno solo male e stasera sto chiagnendo solo ma non sta insieme a me mi ricordi la sera in cucina ero proprio un disastro hai amore se puoi darmi una mano controlla la pasta una frana perché proprio niente sono capace di fare ma era bello perché insieme a te era tutto sempre una bella novità come le lacrime c'è che a te dentro mille canzoni ma se non ricordo oramai siamo a foglie ingiallite segnati dal tempo poi siamo come un orologio a due tempi lancette lo portano via Bravo Sebastiano Toro. Tra l'altro con Oggi te sposo sono arrivati tanti commenti positivi, infatti io ti ho dato qualche nome mentre ero fuori diretta, tutti hanno apprezzato la canzone. A tutti quelli che tu non hai
non si è riuscita esatto, c'era a Ilaria menzionare. Labiso appunto per suo marito, futuro marito, Alfonsina per il suo Enzo Iacono, poi c'era Stefania per il suo Giuseppe, insomma sono tanti, li abbiamo Tutti quelli menzionati che tu prima. non hai potuto menzionare. Esatto, allora siamo quasi arrivati al termine, però vogliamo almeno un'altra canzone di Paolo e un'altra canzone del nostro Sebastiano, così riusciamo a chiudere il cerchio. Allora, con quale brano andiamo a questo punto, Paolo? Facciamo il brano che è uscito da poco, 2 mesi fa. Fresco fresco, Solo con te, lo dedico a mia moglie che e a tutte le salutiamo. persone innamorate. Tra l'altro andate, scrivete Paolo Paris, come stavo dicendo prima, su YouTube, condividiamo il nuovo brano perché ancora appunto è nuovissimo. Diamo anche un po' di contatti, Paolo, su Facebook, Instagram, TikTok. Paolo Paris. Sempre Paolo Paris, c'è, visto, lei la devi salutare, lei la devi salutare. La mia figlia, certo. A Rosaria gli mandiamo un bacione grandissimo. Tu Federica. sei a Federica, poi Daniele. Suo marito non c'è al lavoro. E i piccoli? Saluto lo I stesso. piccoli c'è Ah, è giusto. Scusa, manca qualcuno? Mia figlia Rosaria, la Ecco. moglie. Manca e tutte il le piccolo persone Milo. che ci ascoltano. E Milo. Milo. Certo che lo dobbiamo salutare a Milo, lui è il primo. Quindi basta Ciao cercare Rosaria, ciao bambine. un bacio, Andate a ragazzi. letto che domani dovete andare a scuola. Ecco. Ehi fu. Tu fu. Allora, stavo dicendo Paolo Paris, sia su Facebook, su Instagram e su TikTok, senza Paolo official page, no, bravo. Original. Paolo Paris. Sebastiano Toro dopo lo diamo perché lì su Facebook, ragazzi, ve lo giuro, vi divertite insieme a Sebastiano, inizia a cantare e vi divertite. Voi richiedete e lui vi soddisfa. 2 mesi dall'uscita del nuovo brano e noi lo andiamo a presentare. Dopo li facciamo. dopo li andiamo a leggere. Poi Intanto siamo con questo Non ci arriva a farli tutti, non ci arriva. non ci arriva, no? Dopo Stasera no. conclude con quella, capito? Questa settimana no, non stasera. Piano piano riusciremo a farle tutte. Quanti sentimenti mi hanno fatto perdere, quante storie senza amore, solo tempo inutile. Ma dagli occhi tu hai visto cose semplici, mi sono innamorato di te e mo sei l'unico per me. Solo con te mi sbatto porto cuore, solo con te capisco che ero bene. Hai cancellato il male dalla vita mia. Solo con te mo scrivo sta poesia, solo con te non dico che bugie, mi hai dato l'anima. E senza te fosse una voglio niente, la vita mia non fosse più importante, e mi sentisse come una creatura, sono in mezzo a gente. Solo con te un mondo è nata cosa, e tutte le ore tu quando mi passi mi innamoro di te. Voglio te nel mio domani, tu sei indispensabile. Voglio te in bastione, tu che mi fai esistere. Tu sei stato chi che ha cambiato pagine, e insieme a te voglio restare, non mi può mancare. Solo con te mi sbatto porto cuore, solo con te capisco che ero bene. Hai cancellato il male dalla vita mia. Solo con te mo scrivo sta poesia, solo con te non dico che bugie, mi hai dato l'anima. E senza te fosse una voglio niente, la vita mia non fosse più importante, e non sono triste come una creatura, sono mezza gente. Solo con te un mondo è nata cosa,
mi passa, io mi innamoro di te. Solo con te non è nata cosa, e tutti i giorni tu quando mi passi, io mi innamoro di te. Bravo. Non la conoscevi nemmeno tu questa? È bellissima. Sei passionale. Solo con te, e di questa canzone ho letto su TikTok qualche commento, tanti apprezzamenti. Grazie. Ringraziamo tutti coloro che hanno scritto, mettiamoci all'impiedi, tutti coloro che hanno scritto questi messaggi bellissimi anche per il brano del nostro Paolo. Dobbiamo fare dei saluti, dobbiamo salutare Francesco Zerbo che è in macchina in questo momento e ci sta Ciao, ascoltando. Francesco. Ciao Francesco. Gli mandiamo un bacio, un altro grande artista, Bacio. un bacione a Francesco Zerbo e tutta la famiglia Zerbo, il signor Alfio e la signora Maria, un bacione speciale. E poi dobbiamo salutare Lia che ci sta guardando. Zia Lia, ciao, come stai? Lia. Ciao zia Lia. Un bacione speciale per la nostra Lia che è sempre in ascolto. Sempre. E l'ultimo brano glielo dedichiamo. Gli dedichiamo a stiratrice. E allora stai tornando indietro? No, era questo il settimo brano che mancava? No, poi lo facciamo. Ah, ok. Il bonus, il brano No, è il tuo bonus. compleanno. Cambiò, quello cambiò. Poi lo facciamo. Allora le altre Quando faccio canzoni il quando le compleanno? diciamo? La prossima... Ora, le diciamo ora. Le diciamo ora. Pensavo che le volevi conservare puntata per puntata. E invece no, perché un altro brano che sarà inserito nel futuro album è Non Sin Amico Bello. di Tony Bruni. Poi Ma che bambola sei? Ma che bambola sei, forse tu non lo sai. Questa me la ricordo. Sai che Poi- bella storione. Poi c'è Sciupa Femmine che già l'abbiamo detto. Non da già perdere. Un altro- Dimmi come già fa, poi non te perdere. Alla mia Poi donna. c'è ciao. Aspetta, ancora non ci siamo arrivati. Prima c'è Alla mia donna, un altro brano Se chi bellissimo. la cama aspetta tutte se si faccio da te fare mille pensieri. Questa la conosce anche il nostro Paolo. Alba d'estate, ecco, poi c'è Ciao. Estate. Poi c'è Ciao. Poi c'è. Ciao, sta parola che male mi fa. Questa ci sta. Poi c'è Con tanto amore. Con tanto amore. È troppo. Questa canzone da già dedicata. È troppo. È troppo. Troppo grande. Ah, è troppo grande, bene che tengo per te. Poi c'è Lasciarsi o no. Lasciarsi o no, è un cruciverbo ormai. Notte lucente che l'ho passata io l'altro giorno in radio. Poi c'è E Paura. mi mette paura. E si chiude con Bessembe. Ok? Tutta vita così, abbracciata con te. Allora dedichiamo Sciupa Femmine al direttore. Aspetta, dice che dovevamo fare la canzone per Lia Stiratrice. Ah, Stiratrice, scusa. Ecco. Stiratrice. Ah, sì. La puntata di questa Magari mi sera, casseremo. tra 2 minuti si cambierà di nuovo canzone. La puntata di questa sera andrà in replica lunedì alle ore 21. Quindi se ve la siete persa, magari siete in macchina, lunedì sera alle 21 la potrete rivedere. E come sapete, da domani la puntata sarà inserita su YouTube. Ci sarà una cartella dedicata a Sebastiano Toro e Paolo Paris. Ok, grazie. Io Allora, spero che vi siete divertiti, ragazzi. io sempre mi diverto, anche che non faccio niente mi Sì, diverto. sì. Ecco. Come niente. Hai cantato, Sebastiano. L'appuntamento invece è per venerdì prossimo. Venerdì. Alle E lui ore... non c'è. Non c'è Paolo? Sono di matrimonio. Chi si sposa? Carmelo, un amico mio. Auguri Carmelo e la futura sposa. Auguri. Quindi Paolo non ci sarà, ma noi ci saremo Sì. alle ore 21. No, ci siamo, anche lui c'è. C'è, ci sarai Puntuale, non ma presente, ma con i brani ovviamente. Diamo la buona Salutiamo serata. la signora Lia, Un la bacio signora speciale. Antonietta che non la Ma ritornerò nominiamo là. mai, Esatto. a tutta Cattanissetta, a tutta la Sicilia, andiamo. Ecco, tutte, ma non solo, perché ci seguono anche da persone che fuori. sono fuori da casa, vicine e Esatto. lontane. Un bacione a tutti quelli che ci sono. E noi diamo la buona serata e l'appuntamento a venerdì prossimo. Che fa? Che fa? Ti facciamo cantare. Sebastiano Toro e E Paolo vai. Paris. E che bella una stella che luce. Stile, stile,
sta stiratrice, giovino perché là non trovi pace, ogni giorno da presenta mi e te croce, c'è le ritmi e le botte che ti piace. Tomo con pizza risi, porta a mano che una camisa, chi la scosa faceva là, tieni sempre la pastina. Che è bella perciò ti piace, non ti importa se è stiratrice, che è come una cosa dolce, che sta bocca fa inzuccherare. Te facesse papà felice, te facesse pa' innamorare. Come papà ci capa noce, piano piano t'avo passare. Dalle, che non c'ha spunta, Giovino fangatenas, occhi brillanti, e pregate come può pregare sante, ma sta nenna è sempre stessa e indifferente. Ti promisa più bella cosa, giurare la veste sposa, che l'ancora ti fa dannare, perché non ti vuoi rassegnare. Che le bella perciò ti piace, non ti importa se è stiratrice, che le è come una cosa dolce, che sta bocca fa inzuccherare. Te facesse papà felice, te facesse pa' innamorare. Come papà ci capa noce, piano piano t'avo passare. Domani mattina alle 8. Ciao Vittorio. Ciao Marcello. Te facesse papà felice, te facesse pa' innamorare. Come papà ci capa noce, piano piano t'avo passare. Sta figliola è una stella che luce va a finire, che non se conosce.